Francesco Picarella, presidente della Confcommercio Sicilia, aveva chiesto di salvaguardare i lavoratori precari del comune di Agrigento in stato di agitazione, viste le risposte negative del comune. Picarella evidenziava anche il rischio per i servizi erogati qualora non ci fosse la stabilizzazione dei lavoratori. Ma su un punto Picarella è stato chiaro, quello delle indennità lasciate inalterate. L'amministrazione, ha scritto Picarella, continua a percepire indennità di carica al massimo senza dare il buon esempio. Si rincorre il protagonismo civico ma senza procedere alla decurtazione di parte delle indennità, oltre naturalmente ad incarichi ad personam. La replica dell'amministrazione non si è fatta attendere con il vice sindaco Elisa Virone. La situazione del comune di Agrigento, dice Virone, non è né la migliore né la peggiore in cui versa la maggior parte dei comuni italiani. Enti locali privati di risorse da anni, e questo lo sa bene anche il governo che intende intervenire per salvarli da sicuro dissesto e per renderli finalmente in grado di dare risposte ai cittadini. Ad oggi non c'è alcuna riduzione per i precari. Fin qui il vice sindaco di Agrigento, ma quello che forse non si vuol comprendere è il rifiuto a ridursi le indennità, visto che i tempi sono proprio di magra. Di fronte ai conti in rosso basterebbe un tantino di disponibilità a rivedere il tutto e adeguarsi per affrontare l'emergenza, evitando di far rischiare come sempre le solite categorie. Certo è comprensibile, malgrado tutto, tenersi strette le indennità che per molti rappresentano lo stipendio che non si è trovato diversamente. Rinunciare alle indennità, si dice, potrebbe significare vivere di rendita, casomai è l'esatto contrario, cioè vive di rendita chi ha la fortuna di essere nominato assessore, lavorando sicuramente molto meno di un qualsiasi padre di famiglia che per molto meno, scusate il bisticcio di parole, è costretto a fare i salti mortali spezzandosi la schiena tutti i giorni.